Questo è il colpo d'occhio dello Stadio Barbera, tra poco si comincia tra Palermo e Juventus. Pastore dall'altra parte chiama Palla a Miccoli, ecco il cross per lui, Miccoli può metter giù possibilità, Miccoli depilato, Miccoli! Miccoli! Palermo 1, Juventus 0, Fabrizio Miccoli! Tocco ravvicinato per Cassani, subito cross, Mignazzo! 2-0, Mignazzo! Non è alto ma un tempo uno stacco straordinario, salta sopra le spalle di Chiellini, d'altra parte la difesa a zona su queste palle inattive si espone a questo rischio. Krasic riesce ad andare via, attenzione a Krasic per due centrali, Del Piero, tocco per Marchisio, può allargare per Matri, Cassani, ancora Del Piero, Matri, Siriku! Nega la gioia del colo all'esordio! Bacca Del Piero, il suo cross, colpo di testa di Barzaghi, ma non è ancora lì, Fedipe Nelo prova ad allontanare, si lamentano i giocatori della Juve, tutto intorno a Morcanti, c'è chi lo spinge, attenzione! E' esagerato, giallo per Marchisio! Bacca Del Piero, il suo cross, Siriku con i pugni, non è finita, Marchisio! 2-1, torna in partita la Juve, ancora Marchisio, come contro l'udinese! Gran gol di Marchisio, è stato velocissimo dopo aver controllato il pallone con il petto a calciarlo con il sinistro! Pallone buono per Pastore, possibilità, Pastore! Vicino al gol del 3-1, Pastore! Aquilani, lascia partire il cross Del Piero, Matri! Reclama la trattenuta, non è finita! Ancora Marchisio, dentro, ha provato a calciare! Dall'altra parte Krasic, può uscire Siriku, Krasic però è in buona posizione! Attenzione a Krasic, dentro, Matri! Dalla bandierina Del Piero, pallone dentro, attenzione al destro di Marchisio! C'è una deviazione! Porta il cross, pallone girato da Pastore! Pastore parla a piede, è riuscito ad allargare per Miccoli, possibilità per lui! Attenzione a Miccoli! Carica il destro, buffone, due tempi! Lancio di Pastore che allarga a Miccoli, finta il tiro, grande giocata! Fabrizio Miccoli, vuole scartare tutti, lascia poi a Casami, ancora Miccoli alto! Lancio lungo, invece, dall'altra parte, Marchisio al volo! Attenzione, Martínez, Siriku! C'è anche il triplice fischio di Morganti, a Pinto il Palermo!